Nel canto terzo della Divina Commedia, Dante entra nell'inferno. Una scritta impressionante rivela a Dante la porta dell'inferno. Conscio del passo gravissimo, Virgilio prende affabilmente per mano il suo discepolo e, superando ogni timore, lo introduce alle segrete cose. Dal buio dell'ambiente sale una tremenda confusione di lingue, di gemiti, di urla che stordiscono il poeta. Si tratta della turba innumerevole degli ignavi. Tra quella turba, in eterna corsa sfrenata sotto l'assillo di Vespe e Mosconi, Dante individua solo colui che fece per Viltate il gran rifiuto, Celestino V. Più avanti, alla riva della Cheronte, c'è gente in attesa di essere traghettata da Caronte, il nocchiero infernale. Questi, accortosi della presenza di un vivo tra i dannati, esplode in forti minacce all'indirizzo del poeta, ma Virgilio lo riduce al silenzio. Tremano le anime dannate e iniziano l'eterna bestemmia contro ogni cosa più sacra e più cara, ma, spinte da una forza irresistibile a darsi preda di Caronte, vengono trasportate all'infernale destino. Tutti gli ignavi di ogni parte del mondo confluiscono senza tregua a quel porto. Un terremoto accompagnato da un lampeggiare sinistro scuote la terra e Dante cade privo di sensi. Sulla porta che conduce all'inferno sono scolpite queste parole. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. D'innanzi a me non fur cose create se non eterne, e io, eterna duro, lasciate ogni speranza, o voi che entrate. E ora lascio la parola a Glauco Mauri, che dirà il canto quinto dell'inferno. Dalla Divina Commedia di Dante Alighieri, il quinto canto dell'inferno. Così discesi del cerchio primaio, giù nel secondo che me luogo cinghia, e tanto più dolor che punge a guaio. Stavi minò sorribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo caviglia. Dico che quando l'anima malnata diviene dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitore delle peccata vede qual luogo d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte, quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre, dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono, e poi sono giù volte. O tu, che vieni al doloroso spizio, disse Minos a me quando mi vide lasciando l'atto di cotanto uffizio. Guarda com'entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrata. E il duca mio a lui, perché pur gride, non impedirlo suo fatale andare, vuolsi così colà dove si puote, ciò che si vuole, è più non di mandare. Ora cominciano le dolenti note a farmi si sentire, or son venuto laddove molto pianto mi percuote. Io venni in luogo d'ogni luce muto, che muggia come famar per tempesta se da contrari venti è combattuto. La bufera infernale che mai non resta, mena gli spiriti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina, qui vi le strida, il compianto, il lamento, bestegnam quivi la virtù divina. E a così fatto tormento erano dannati i peccatori carnali, che la ragione sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali, di qua, di là, di giù, di su, li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando l'orlai, facendo in aeree di si lunga riga, così vi divenire, traendo guai, ombre portate dalla detta briga. Perché io dissi, maestro, chi sono quelle genti che l'aurea nera si castiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi sapere, mi disse quelli all'otta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussurie, fu sirotta, che di bito, felecito in sua legge, per torre il biasmo in che era condotta. Ella è Semiravis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa. Tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo. Poi è Cleopatras, lussuriosa. Elena, vedi, per cui tanto reo tempo si volse. E vedi il grande Achille, che con amore al fine combatteo. Vedi Paris, Tristano. E più di mille ombre mostrò un mio nomi a dito, camor di nostra vita di partille. Poscia che io ebbi il mio dottore udito, nomar le donne antiche e i cavalieri. Pietà, mi giunse, e fui quasi smarrito. I cominciai. Poeta, volentieri, parlerei a quei due che insieme vanno. E paionsi al vento, esser leggeri. Ed egli a me, vedrai quando saranno più presso a noi E tu all'urli prega per quell'amor che i mena. Ed ei verranno. Si tosto, come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlare, s'altri non niega. Quali colombe del visio chiamate, con l'ali alzate ferme al dolce nido Venion per l'aere dal voler portate, Cotali uscir dalla schiera ovedido, A noi venendo per l'aere maligno, Si forte fu l'affettuoso grito. O animal, grazioso e benigno, Che visitando vai per l'aere perso, Noi, che tiniemo il mondo di sanguigno, Se fossi amici il re dell'universo, Noi pregheremmo lui della tua pace. Poichai pietà del nostro mal perverso, Di quel che udire e che parlar vi piace, Noi udiremo e parleremo a voi, Mentre che il vento, come fa, si taccia. Siede la terra dove nata fui, Sulla marina dove il po' discende, Per avere pace, Cosseguaci sui. Amor che al cor gentile ratto s'apprende, Prese costui della bella persona che mi fu tolta, E il modo ancora mi offende. Amor che a nulla amato amar perdona, Mi prese del costui piacersi forte, Che, come vedi, Ancor non mi abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Cain attende, Chi, chi a vita ci spense. Queste parole, Dall'or ci fu il porte. Quando io intesi quell'animo offense, Chinai il viso, E tanti il teni basso, Finché il poeta mi disse, Che pensa. Quando rispuosi cominciai, Oh, lass, Quanti dolci pensieri, Quanto disio, Menò costoro, Al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro, E parla io, E cominciai. Francesca, I tuoi martiri, Allagrimarmi, Fanno tristo e pio. Ma dimmi, Al tempo dei dolci sospiri, A che e come, Concedette amore, Che conosceste, I dubbiosi desiri. E quella a me, Nessun maggior dolore, Che ricordarsi del tempo felice, Nella miseria, E ciò sa, Il tuo dottore. Ma se a conoscer, La prima radice del nostro amor, Tu hai cotanto affetto, Dirò, Come colui che piange, E dice. Noi leggevamo un giorno per diletto, Di l'ancillotto, Come amor lo strinse, Soli eravamo, E senza alcun sospetto, Per più fiate gli occhi, Ci sospinse, Quella lettura, E scolorocci il viso, Ma solo un punto, Fu quel che ci vinse, Quando leggemmi il disiato riso, E serbaciato da cotanto amante, Questi, Che mai da me non fia diviso, La bocca mi baciò, Tutto tremante, Galeotto fu il libro, E chi lo scrisse, Quel giorno più, Non vi leggevamo avanti, Mentre, Che l'uno spirito questo disse, L'altro piangea, Sì che di pietade, Io vedi me, Così com'io morisse, E caddi, Come corpo morto, Cadde. E caddi, Grazie a tutti